mostra concorso è sempre una scommessa perché uno deve spaziare. Io nel mio mestiere non avrei mai fatto una padella tosta rosa o caffè, no? E ogni anno esce dei temi che ci permettono un arricchimento professionale, culturale. E secondo me è un bel viatico per crescere. E poi sono cose che secondo me non bisogna pensare al lucro, è l'occasione per fare un pezzo particolare, bello, che se no non si sarebbe mai fatto. Cioè, mi è piaciuto perché è una cosa che ci riporta ai tempi non antichissimi, ma ai tempi anche della mia generazione quando eravamo bambini. E si usava questo strumento, questa padella con questo miscelatore, sulla stufa, più raramente sul camino. A parte sul caminetto si usava di più quello a due bocce, o sul gas anche, come una semplice padella. Si metteva dentro l'orzo, il caffè o addirittura qualcuno aggiungeva anche un po' di cicoria, quel caffè economico, e si scaldava e si mescolava e tostava. E nella casa si espandeva quel profumo proprio di caffè che è sconosciuto al giorno d'oggi. E poi una volta tostato al punto giusto si apriva lo sportellino, questo qui con una molla che si aggancia sul bordo, si apriva e si versava, cioè si versava via, poi nel macinino, pronto per fare il caffè, via. Questo qua sono andato un po' a fare una ricerca sulle misure e sulle dimensioni. Lamiera, mi serve una lamiera non troppo spessa per il peso, anche per la facilità di lavorazione. Ho utilizzato il coperchio di un bidone da 200 litri, che è 8 decimi di spessore. Quindi non avendo uno stampo, questi qua li facevano con degli stampi, matrice, maschio e femmina, ho dovuto martellarlo tutto così in modo molto artigianale, in modo da far dilatare la lamiera, da farla crescere sotto, tirare sui bordi. Il coperchio idem, l'ho ribordato, praticamente la parte sotto ha poi un bordino da mezzo centimetro tutto intorno, quello sopra va a coprire, poi è stato ripiegato e pizzicato. Il sopra anche quello bombato a martellate, il coperchietto l'ho fatto con una lamiera dello stesso spessore, con questa molla tutto con chiodini ribattini, non c'è saldatura assolutamente, apribile che si aggancia, e all'interno una manovella che oltre a girare solleva, cioè fa ruotare il contenuto, no? In modo che quello che è sotto non si bruci, passa sopra e viceversa girando. Il perno centrale con i suoi supporti, il manico forgiato con un dado quadrato come una volta, qualcuno ci aveva anche una sfera filettata, ma a me piaceva più autentico il dado. Poi il pommello, un pezzo di ciliegio, e il manico, erano pochi che avevano il manico in legno, ma ho pensato di mettere il manico in legno perché il metallo è un conduttore, no? E il legno permette di tenerlo in mano senza cottarsi. Un pezzo di legno, due guancette di noce con due ribattini di rame, e questo è quanto.